Sì, sì, andrei meglio fisso, se no usi molto. E Jacopo, come fai il PowerPoint qua? Tac. Sono gratissimo di questo invito, ringrazio moltissimo il Presidente Passi, caro amico, e Jacopo Marcello. Ringrazio molto anche il direttore dell'Istituto Ville Venete, un'istituzione fondamentale per la nostra regione che, come sapete, dagli anni 70 in poi ha avuto un ruolo chiave per la difesa del patrimonio in un momento in cui quel patrimonio rischiava di andare disperso. Quindi è con grande piacere che credo che tutti dobbiamo molta riconoscenza all'Istituto. Io, occupandomi di Palladio, quello di cui vorrei parlarvi oggi è di un tema su un libro che ho scritto qualche anno fa, quando avevo cercato di capire che cosa sappiamo veramente di Palladio. Palladio è una specie di monumento, una figura, una specie di dio dell'architettura. Sapete che la piramide di Saqqara viene disegnata da un architetto che viene poi trasformato in dio, Imhotep. Allo stesso modo Palladio da 5 secoli circa è considerato il dio dell'architettura e ci siamo dimenticati che dietro ogni monumento in realtà non c'è il marmo, ma c'è il sangue, le ossa, le delusioni, le aspirazioni, i sogni e le cocenti delusioni. Infatti vi sorprenderà sapere che la vita di Palladio è una vita particolarmente sfortunata, una vita per molti versi misteriosa. Di lui sappiamo pochissimo, anche il suo ritratto, come vedrete, ne parleremo alla fine, è qualcosa su cui, come dire, c'è molto da discutere. E quello che vorrei provare a raccontarvi oggi è proprio il Palladio privato, la sua vita privata. Nel scrivere questo piccolo libro, che, come dire, ha avuto qualche apprezzamento, ho avuto l'impressione, mentre lo scrivevo, di stare sviluppando una fotografia nell'acido della camera oscura. Cioè gli indizi si sommavano, arrivavano uno vicino all'altro, dagli archivi, dalle biblioteche, da qualche antiquario, e l'immagine di Palladio progressivamente cominciava a formarsi sulla carta fotografica. E mano a mano che la scrittura del libro procedeva, questa immagine diventava sempre più nitida. E questo penso sia, per me almeno, è stata la soddisfazione più grande. Tutta la storia di Palladio, almeno come la conosciamo oggi, comincia davanti a un maiale, a questo maiale. Non, come vedete, un maiale in carne ed ossa, ma uno degli animali, degli affreschi nella sala del Palazzo della Ragione di Padova, sotto il quali i notai padovani mettevano il loro banchetto. C'era il notaio dell'Aquila, c'era il notaio del Capricorno e c'era il notaio del Porco, che aveva il suo piccolo scranno sotto l'immagine del maiale. E proprio davanti a questo giudice del Porco, che nel 1563 avviene un atto molto importante. Palladio ha pochissimi soldi e spera quindi di ottenere per suo figlio una borsa di studio. Perché il figlio Silla, che è un fuoricorso, all'Università di Padova. La borsa di studio, che prevede vitto e alloggio nel collegio pratense, è consentita però solo ai cittadini padovani. Quindi Palladio intenta una causa per dimostrare di essere nato a Padova e convoca persone che lo avevano conosciuto da bambino. La testimonianza chiave è quella di Giovanni Maria Sordi, barcaiolo, cioè oggi un piccolo trasportatore, le barche erano i camion di oggi, un padroncino diremmo oggi, e il quale dice: io conobbi il padre del messer Andrea Palladio fino a quel tempo che non era maritato e mi ricordo quando si maritò che staseva qui in Padova, in Torreselle, cioè nel quartiere di Torreselle, ed era monaro, cioè mugnaio, e aveva nome Piero della Gondola. Mi ricordo quando se maridò che il tolse per mogere una nominata donna Marta, che per segno era sotta, cioè zoppa, e da poi un poco di tempo esso Pietro viene a stare nel borgo di Rogati, non molto lontano da noi, e lì stette per molti anni.
il qual Borgo Rogati nacque questo Messer Andrea. Notate che nel 63 Sordi chiama Palladio Messer, che è un titolo, come dire, un titolo di riconoscimento di un ruolo sociale, non maestro, che sarebbe il termine tecnico, diciamo. E da poi, nato alquanti anni, venne poi Esser Piero con il detto suo figliolo a star nel nostro Borgo della Paglia, in una casa vicino alla nostra. In quel tempo il detto Messer Andrea andò a imparare l'arte del tagliapietra con uno che dicevano il Sossan, il quale stette un certo tempo che poi andò a stare in Vicenza. Insomma, la testimonianza di questo Giovanni Maria Sordi è molto precisa. Individua il padre di Palladio, un mugnaio di nome Pietro della Gondola, individua il luogo dove questo risiedeva, gli spostamenti, i cambiamenti di residenza da Torreselle a Borgo Rogati, a Borgo della Paglia, la nascita del piccolo Andrea da Marta, detta la Zoppa, e infine l'apprendistato di Palladio con questo tagliapietra e poi lo spostamento a Vicenza. Guardandone in una mappa di Padova del Settecento, quella che vedete in cima è la prima residenza di Andrea e subito, come dire, una prima annotazione. Palladio nasce nel 1509, cioè nasce in quello che noi chiameremo tempo di guerra. Cioè Palladio nasce nel bel mezzo della più sanguinosa e terribile guerra che insanguina il Veneto per tutto il Cinquecento. Infatti Palladio nasce nell'ottobre del 1509 e nel 508, scusatemi, meno di un anno dopo Padova è occupata dalle truppe tedesche, viene riconquistata nel luglio dalle truppe veneziane, messa a ferro e fuoco, è un saccheggio leggendario che, come dire, distrugge una parte della città. Gli imperiali cacciati dai veneziani tornano a stringere d'assedio la città, insomma per diversi anni Padova è un campo di battaglia. Quindi il primo dato che non dobbiamo mai dimenticare è che il piccolo Palladio nasce in mezzo alla paura, in mezzo alle distruzioni, come se qualcuno fosse nato a Sarajevo durante le guerre balcaniche o da noi durante la Seconda Guerra Mondiale. E questo è un elemento secondo me importante nella formazione del piccolo Andrea. Una notazione che vedrete darà dei segni al suo carattere. L'altro elemento che viene confermato dai documenti è che il secondo cerchio, che vedete più in basso, è dove invece Palladio va a lavorare. Viene messo a bottega dal padre a 11 anni da un certo Bartolomeo Cavazza, un tagliapietra padovano chiamato il Sossan probabilmente perché viene da quei territori dei Berici dove ancora insistono diverse cave di pietra. Segno questi due luoghi perché sappiamo che il piccolo Andrea va a piedi ogni mattina in bottega, perché dal contratto che lo lega al suo padrone, al Cavazza, sappiamo che viene dato da mangiare a Palladio, ma non viene dato da dormire. Quindi significa che il piccolo Palladio ogni mattina compie questo tratto di strada, spostandosi dalla casa della sua famiglia alla bottega del suo tagliapietra. Vi dico già che naturalmente questa testimonianza del barcaiolo Sordi è una testimonianza piena di buchi, diremmo oggi, nel senso che ricordatevi che non dobbiamo mai fidarci dei documenti, perché è come voler fare la biografia tra 500 anni della nostra vita sulla base della nostra dichiarazione dei redditi. Magari siamo onesti e dichiariamo tutto, magari qualcosa non dichiariamo. Per cui quella testimonianza di Sordi, che io ho cercato di incrociare con i documenti usciti dall'archivio, mi ha fatto capire che in realtà non è vero che il padre di Palladio abitava veramente in quel quartiere, in realtà aveva comprato una casa, un mulino poco lontano. Tuttavia, diciamo, essenzialmente, e non è neanche vero che il padre di Palladio fosse un poveraccio. Il padre di Palladio è un piccolo imprenditore che affitta e subaffitta mulini, che è in grado di fare contratti con membri della nobiltà, che sa scrivere, che sa fare di conto. Quindi, come dire, non è il povero che era stato dipinto qualche anno fa come della gondola perché portava i sacchi di farina con una piccola barchetta lungo i canali padovani. Non è vero, è un piccolo imprenditore di una certa agiatezza. Quello che è sicuro è che suo figlio non sceglie il bianco della farina ma il bianco della polvere di marmo,
Come mai? Cos'è successo? Perché questo cambiamento? Non lo sappiamo. Sappiamo però che il giovane Palladio, che passa la sua vita in una maniera molto simile a questo dipinto di Leandro Bassano del 1590 circa, e che ci mostra un piccolo tagliapietra, un giovane tagliapietra al lavoro, ed è un'immagine molto importante per noi perché possiamo vedere tutti gli strumenti. Vedete, c'è lui che sta sbozzando un blocco con quello scalpello a punta a chiodo, diciamo, che si chiama sgubia, che serve proprio per sbozzare il blocco. Poi vedete che i suoi piedi a fianco ha due invece pezzi già sbozzati, vedete, già lavorati con un secondo strumento che si chiama la gradina, cioè uno scalpello a punta piatta e con dei denti che serve ad arrivare. Interessante, vedete dietro di lui il suo assistente che gli porge gli scalpelli, perché naturalmente gli scalpelli all'epoca di acciaio dolce come dire, perdevano il filo molto frequentemente. Infatti quello che manca in questa immagine è la figura dell'arrotino, perché naturalmente gli scalpelli venivano costantemente tenuti affilati da un arrotino a fianco. Ma a parte questa lacuna, diciamo, questo ci dà l'immagine abbastanza chiara di quello che è il lavoro di uno scalpellino nel Cinquecento. Palladio sceglie questo lavoro perché? Perché nella stessa causa di padovanità, diciamo, del 1563, oltre al barcaiolo Sordi c'è un altro testimone, cioè il padrino di battesimo di Palladio, e quest'uomo scopriamo essere uno scultore di una certa qualità, Vincenzo Grandi, di origine vicentina ma trasferito a Padova, autore anche del monumento Trombetta, del vescovo Trombetta al Santo, che nonostante il nome un po' ridicolo, diciamo, è un monumento di grande qualità, e autore di una serie di bronzi molto interessanti, di cui questo, vedete, è un bruciatore di incenso. L'incenso esce dai fori di quella specie di cesto, che vedete lì. Probabilmente il fatto, vedete, che il piccolo putto sia triste e abbia una fiamma che è spenta, quindi tenuta verso il basso, è che probabilmente è un incensiere funebre, o autore anche di questo interessante calamaio, sempre in bronzo dorato, con tutto un fregio architettonico di teste di bue che viene probabilmente da un sarcofago romano antico. Comunque, questo Vincenzo Grandi è probabilmente lui la persona che vede in questo ragazzino, in questo Andrea, qualcosa, un talento per le arti, una capacità, ed è molto probabilmente proprio Vincenzo Grandi che da un lato fa in modo che il piccolo Palladio trovi, il piccolo Andrea all'epoca, trovi una sistemazione a Vicenza, che era la città di origine di Grandi, perché noi sappiamo che Palladio abbandona la bottega del suo Lapicida nel 1521, dove era stato messo, e nel 1524 lo troviamo iscritto al sindacato dei Tagliapietra di Vicenza. Vedete la scritta qui, Andrea, quella che ho evidenziato, Andrea Fiolo de Piero da Padova Monaro, cioè Andrea figlio di Pietro da Padova, Garzon de maestro Zuanne, andando a capo, e maestro Ierolimo, compagni Tagliapria in Pedemuro. È una scrittura cinquecentesca difficile da leggere, ma insomma è l'iscrizione di questo Andrea, figlio di Pietro da Padova, mugnaio, al sindacato dei Tagliapietra di Vicenza, datata 1524. Perché Palladio si sia spostato a Vicenza non lo sappiamo, ci sono un sacco di illazioni anche divertenti, si pensa che in qualche modo Palladio sia fuggito dalla bottega di Bartolomeo Cavazza. Io naturalmente non ci credo, perché dovete pensare che il rischio è sempre di guardare Palladio con gli occhiali dell'Ottocento, cioè del Palladio già genio. In realtà Palladio nel Cinquecento, come dire, non è assolutamente un giovane, come dire, geniale, non è un artista dell'Ottocento scapigliato, è un giovane tagliapietra, quindi dubito che sia scappato dalla bottega. In realtà probabilmente aveva avuto suo padre un'opportunità di lavoro diversa a Vicenza. Comunque è a Vicenza che Palladio fa una prima sua trasformazione.
Cioè da giovane di famiglia umile, anche se abbiamo visto non infima, diventa qualcosa di diverso. E quel qualcosa di diverso è ben sintetizzato in questo bel disegno fiorentino di un pittore fiorentino, Maso da Finiguerra, che negli anni 70 del 400, quindi quando Palladio non è ancora nato, disegna questo giovane che sta tracciando un disegno sul suo taccuino e sottoscrive: vuol essere uno buono disegnatore e diventare uno buono architettore. Cioè l'idea che un giovane artigiano attraverso il disegno può diventare qualcosa di diverso, cioè un architettore, vale a dire un professionista in grado di governare la costruzione, non semplicemente un artigiano chiamato a fornire parti di questa realizzazione. La trasformazione di Palladio, la prima trasformazione è proprio questa, cioè da giovane semplice lapicida a capocantiere, a figura a cui vengono affidati la realizzazione dei lavori. Una certa ricchezza economica porta Palladio al matrimonio. Palladio nasce nel 1508 e nel 1534, quindi quando ha 26 anni, mi pare, ma ho 36, non so, 26, esatto, si sposa con Allegradonna, un nome bizzarro ma che in realtà è come il nostro Letizia, diciamo, che oggi usiamo, che è figlia di un marangon, cioè figlia di un falegname, e a me personalmente ha sempre commosso l'elenco dei beni dotali di Allegradonna che ho trovato in archivio, perché vedrete, lei che cosa si porta in dote? Un letto, fodrà, vergà, bon e quasi nuovo, una perponta nova, azzurra foderà di verde, cioè una trapunta, un paro de linzoli novi, 3 camise nuove da donna, 3 camise usate, 3 grimbreali usati, 14 fazzoletti fra novi usati e probabilmente questa veletta de filasello nova ho sempre pensato che fosse il velo con cui si sposa la ragazza. Allegradonna ha una dote, come dire, minima, diciamo, resa possibile per un dono di Angela, la vedova di Enrico Poiana, cioè un nobile vicentino, e nella cui casa viene erogato l'atto di matrimonio. Non pensatevi che nel Cinquecento i poveracci si sposassero in chiesa, era una cerimonia minima, come dire, in cui ci si toccava la mano e niente più, e molto probabilmente l'Angela Poiana è quella da cui la futura moglie di Palladio andava a servizio in casa e quindi è la padrona che le regala qualcosa, anche se qualcosa di nuovo è, come dire, riesce, come dire, ad averlo anche Angela Donna, ed è interessante che nella dote, nel contratto, Angela Poiana raccomanda di essere, come dire, pronta a riprendersi la metà della dote se per caso muore Angela prima di un certo periodo di tempo. In quel letto fodrà, vergà, bon e quasi nuovo, che vuol dire non una lettiera di legno, ma come dire lo stramazzo che diremmo noi oggi, le suste anzi dicono a Vicenza, non so come sia, e Palladio e Allegradonna producono 5 figli. Il primo, intanto guardate i nomi dei figli di Palladio, vedete, sono tutti i nomi degli eroi dell'antichità classica. Leonida è il primogenito, l'eroe delle Termopili, farà l'architetto, un disastro come vedrete. Secondo figlio, Marcantonio, l'uccisore di Cesare, che avrà una buona carriera come scultore, difensore, scusate, certo, di Cesare, Bruto è il... Marcantonio che farà lo scultore, finirà anche in Polonia a un certo punto, fuga di cervelli in qualche modo. Orazio, le pupille del padre, il salto sociale, si laureerà in legge, diventerà avvocato, altro disastro come vedremo. Zenobia, la ragazza seria, posata, si sposa con un orafo, fa un ottimo matrimonio. E per ultimo Silla, il figlio, come dire, il minore, quello per cui in Veneto avremmo un termine tecnico, diciamo, c'è il figlio un po' mona, in qualche modo,
l'unico che però resta vicino al padre, gli fa da segretario e vedremo in qualche modo coltiverà le glorie della famiglia. Leonida è il maggiore e voi sapete che fra gli architetti e i propri figli c'è una guerra senza esclusione di colpi. E quasi sempre i figli dei grandi architetti hanno un rapporto conflittuale con i padri. E Tobia Scarpa, il figlio del grande Carlo Scarpa, solo recentemente a 72 anni ha, come dire, ritrovato un rapporto col padre morto alla fine degli anni 70. E Ignazio Gardella aveva un figlio, Jacopo, che quando al suo 50° compleanno distrusse con un martello tutti i modelli del padre. C'è un peso nei figli degli architetti verso i padri di successo. Il mestiere dell'architetto è un mestiere molto aggressivo perché bisogna imporre le proprie idee, convincere, costruire, convincere il cliente, convincere gli artigiani a fare le cose, trovare i soldi, vincere il tempo, i politici. E quindi è un mestiere molto duro che non si passa da padre in figlio. E infatti Leonida, come dire, di cui vedete qui una ricevuta, perché quando Palladio è fuori Vicenza spesso è Leonida che ritira lo stipendio del padre, che come vedremo, vedete qui io Leonida di 2 febbraio dal signor Conte Marco da Trissino, scudi dui per provvisione del mio padre Messer Andrea Palladio del mese di Zennaro passato 1565. Perché vi dicevo che è un disastro Leonida? Perché Leonida è quello che noi oggi definiremmo un teppista o un bullo, cioè gira per Vicenza armato di coltello e come dire, è a una festa nella casa di un certo Alessandro Camera, la moglie di questo Camera promette di tripudiare con dito Leonida, capite cosa vuol dire? Il marito si infuria, nasce una lite, Leonida Palladio estrae il coltello e colpisce ripetutamente al volto il povero Camera uccidendolo. Disastro, scappa, latitante, il padre briga con il giudice, per fortuna il giudice Tommaso Morosini, un amico di Palladio, e in qualche modo, come vedete, nulla di nuovo sotto il sole, diciamo, si riesce, non è la nipote di Mubarak, ma insomma riesce in qualche modo Palladio a fare assolvere il proprio figlio. Dovete pensare che però nella Vicenza di quegli anni la violenza è all'ordine del giorno. Voi non dovete pensare al Rinascimento come un'epoca tipo la scuola di Atene di Raffaello, dovete ricordarvi che nel Cinquecento ci si ammazzava per pochissimo. Le famiglie nobiliari erano costantemente in contrasto l'una contro l'altra. Questa è un'iscrizione che si trova a Vicenza e ricorda il luogo dove era la casa dello scelleratissimo Galeazzo da Roma, il quale con Isepo Almerico e altri complici commisero atrocissimi omicidi in questa città nell'anno 1548 al 3 di luglio. Cos'era successo? Era una storia, come dire, tra sesso e violenza. Isabetta da Roma, rimasta vedova, voleva, come dicono gli atti del processo che sono stati trovati a Firenze, godersi lussuriosamente il giovane Alberto Valmarana. Alberto Valmarana non ci sta, allora lei fa sposare la figlia al fratello, sperando in qualche modo di creare un legame. Niente, Alberto non ne vuol sapere. Allora lei cerca di avvelenare Alberto Valmarana, ma la servetta che doveva versare il veleno si tradisce e dichiara. Allora Isabetta, inferocita di non riuscire ad avere Alberto, si inventa che questo le è mancato di rispetto, i fratelli, il fratello Galeazzo da Roma irrompe con 10 sgherri nella casa dei Valmarana, ammazza Alberto, Nicolò, Tommaso, 2 servitori. C'è una descrizione incredibile che sembra uscita da Pulp Fiction di Tarantino, perché questi entrano, sfondano la porta, ammazzano a coltellate in faccia il povero Alberto Valmarana. La madre che è lì viene picchiata selvaggiamente, negli atti lei dice mi hanno fatto tutti neri i bracci, perché cercava di proteggersi dalle bastonate degli assassini. Insomma un disastro. Questo Galeazzo da Roma naturalmente viene arrestato, e anzi fugge contumace, sarà poi uno dei protagonisti delle peggiori efferatezze della notte di San Bartolomeo, cioè del massacro degli Ugonotti in Francia, però la sua casa viene rasa al suolo.
Ma non pensate che questa violenza che si scatenava fra le famiglie fosse normale. Pensate alla faida di Gian Giorgio Trissino, il letterato protettore di Palladio. Gian Giorgio ha 2 figli da 2 donne diverse. Ha il primo, che è Giulio, che ha con Giovanna Trissino. Poi quando Giovanna Trissino muore, Gian Giorgio fa un secondo figlio con Bianca Trissino, che si chiama Ciro. Quindi, tra l'altro, vedete che il Trissino si sposa con delle cugine e questo complica un po' la questione. Il problema è che Giulio, che è un arciprete della cattedrale, ha paura che il fratello Ciro gli porti via i diritti ereditari. Quindi entra in una violentissima lite con il povero Gian Giorgio. Pensate che nel 1933 fa un'irruzione nella casa dei Trissino a Cornedo, dove risiede la matrigna Bianca, cioè la madre del fratellastro Ciro, la costringe ad allontanarsi con la violenza, mette a sacco la casa. Nel 1947 sempre Giulio fa irruzione a casa del padre che è malato a letto e lui strappa le lenzuola e lo butta in strada perché gli avvocati avevano dato ragione a Giulio e avevano tolto la casa al padre perché dicevano che proveniva dall'eredità della madre di Giulio. Il padre però è malato, è a letto, supplica il figlio di lasciarlo a letto. Giulio, niente da fare, lo butta giù. Vendetta di Ciro, quando muore Gian Giorgio nel 50, Ciro denuncia il fratello Giulio, dice che è un luterano. Perché? Perché se sei un luterano ti tolgono i diritti ereditari. In questo modo riesce, come dire, a estromettere tutta l'eredità del fratello Giulio. Pensate che nel 73 riesce a far incarcerare Giulio Trissino, che morirà in prigione, ma dalla prigione Giulio riesce a mandare dei sicari che davanti al Duomo di Vicenza nel 1574 ammazzano a coltellate in faccia il povero Ciro Trissino. Il figlio di Ciro, per vendicarsi, entra nella casa dell'erede di Giulio Trissino e ammazza lei e il bambino. C'è una faida tipo, come dire, calabrese, diremmo noi oggi, che va avanti per decenni, ma non è la stessa. Pensate che, vedete, nel 76 i sicari mascherati da drappi di tela negra, simili a quelli della scuola di San Fantino, uccidono Ciro Trissino, eccetera, eccetera. Ma ancora pensate che le 2 bellissime villa Godi e Piovene, nell'Alto Vicentino, sono anche queste teatro di una faida incredibile. Cioè Orazio Godi irrompe nella villa Piovene nel 77 per uccidere Fabio Piovene e, avendolo cercato per tutta la casa, finalmente ritrovarono esso messer Fabio che era nascosto in un armadio sotto una scala. Allora, nel quale armadio tirarono alquante archibusate, cioè sparano all'armadio chiuso. Poi, avendo fatto venire un marangon che si attrovava a lavorare in detta casa, lo costrinsero a spezzare con una menara, cioè con una ascia, detto armaro, e dall'armadio esce il povero Fabio Trissino con un pugnale e che fu ammazzato. Cioè vedete come la violenza è proprio parte integrante della cultura dell'onore, della faida. Sono problemi di precedenza, sono problemi anche di interesse, perché naturalmente a Vicenza si fronteggiano 2 fazioni, 2 partiti politici. Uno è quello legato alla Francia, che fa capo alla famiglia Tiene. Il secondo partito è legato alla Spagna, che fa parte della famiglia Valmarana. I 2 partiti si spartiscono gli incarichi pubblici della città. Vedete, nulla è cambiato, diciamo, rispetto ad oggi. Cioè, chi ha il controllo del Consiglio Comunale, che all'epoca si chiama Consiglio dei 100, può nominare i giudici, può nominare i notai. E quindi questi interessi si agganciano degli interessi economici. Pensate che la Spagna paga a Gian Alvise Valmarana e a suo figlio Nicolò dopo una pensione di 400 ducati all'anno, che è moltissimo. Pensate che Palladio guadagna 50 ducati all'anno come architetto della Basilica. Loro ne prendono come ambasciatori di Spagna i Valmarana, per tutelare gli interessi della Spagna nella Serenissima. I Valmarana prendono una grossa pensione. Quindi questo insieme di interessi e di faide generano una situazione, come dire, di omicidi continui. Anche per esempio il povero Bartolomeo Pagliarino, a cui Palladio progetta una villa a Lanzè, viene ucciso a fucilate probabilmente da Paolo Almerico, cioè il prete che commissiona la
rotonda a Palladio. Anche questa figura di Paolo Almerico è una figura divertentissima, perché è quella di un vero faccendiere, come diremo oggi. Pensate che questo è protonotario apostolico di 2 papi, riesce a farsi un sacco di soldi, chissà come, lavorando a Roma, poi torna a Vicenza e con i soldi che ha fatto si costruisce la rotonda, non prima però di essersi fatto diversi anni in galera accusato dell'omicidio di Paglierino. Quindi ricordatevi, come dire, che la Vicenza di Palladio non è una Vicenza di intellettuali, di letterati, di figure, come dire, lontanissime dalle... è una città di uomini d'azione. Una delle grandi novità degli studi su Palladio degli ultimi anni è proprio questa, cioè per anni si era pensato che i clienti di Palladio fossero degli aristocratici con la testa sulle nuvole, degli intellettuali che si facevano fare i palazzi e le ville da Palladio, come dire così, per amore della cultura. In realtà le novità che sono emerse negli ultimi 10 anni negli studi dimostrano che non è vero niente, cioè tutti questi nobili, Piovenei, Valmarane, Tiene, erano imprenditori e la seta prodotta a Vicenza era la miglior seta d'Europa e veniva venduta, parentesi, spesso evadendo le tasse, chiusa parentesi, in Francia perché il mercato della seta era a Lione. Quindi la cosa molto interessante è proprio questo, cioè che questi imprenditori vicentini producevano seta, la lavoravano con i bachi da seta nelle ville, la lavoravano in città con i mulini, dei mulini alti a 2 piani che proprio consentivano la filatura della seta. La seta poi era venduta in Spagna, in Francia, in Olanda. I Piovene, per esempio, gestivano tutto il monopolio del sapone con il Piemonte, oppure erano i monopolisti della vendita del sale nello stato di Mantova. Questi imprenditori quindi lavoravano e vivevano in tutta Europa, per quello chiamano Palladio, perché loro vogliono un'architettura nuova, contemporanea, l'architettura più di avanguardia possibile. Perché guardate che è solo a noi che Palladio sembra classico, perché ricordatevi che nella Vicenza del Cinquecento era una Vicenza di case a 2 piani o di mattoni, cioè rosse di mattoni, o siccome erano tutti mercanti di seta, avevano spesso gli intonaci variopinti perché dipinti come delle stoffe, come dei broccati, quindi di colori molto violenti, rossi, oro, giallo, eccetera. Pensate cosa voleva dire l'atterrare delle astronavi bianche che sono i palazzi di Palladio, alte 3 volte più delle case normali e completamente bianche. Guardate che nel Cinquecento il colore bianco è un colore assurdo perché i ricchi erano colorati, cioè il colore era il segno della ricchezza. I poveri si vestivano come Prada oggi, cioè con quel colore grigio topo, come dire beggiolino, eccetera. E il segno della ricchezza, diciamo, era il colore. Quindi immaginatevi questi palazzi di Palladio bianchi, tutti, come dire, oggetti matematici, perché un palazzo di Palladio, ogni dimensione è legata con proporzioni alle altre. Quindi proprio degli oggetti tecnologici, come degli enormi orologi perfetti in cui ogni elemento è in rapporto con gli altri. Quindi Palladio, nella Vicenza del Cinquecento, è un architetto rivoluzionario. Palladio scrive nei 4 libri: chi come me sa quanto difficile cosa sia introdurre un'usanza nuova, soprattutto nel fabbricare. Capite? Cioè i palazzi di Palladio, in sostanza, sono quelli che sono il Guggenheim di Frank Gehry a Bilbao, cioè degli edifici, come dire, che danno un'immagine nuova di una città, sono una metafora di una trasformazione, di una innovazione. Dopo nei secoli per noi sono diventati sintomo, come dire, di una visione classica, ma ricordatevi che Palladio nel Cinquecento vive in una città di uomini d'azione che vogliono essere rappresentati dall'arte contemporanea. Quindi non si fanno case in stile veneziano, gotiche, no. Si fanno delle ville in campagna che sono, come diceva Passi poco fa, delle macchine per l'agricoltura, perché una villa palladiana sostanzialmente è un'azienda in cui il primo l'elemento chiave è la logistica, cioè i rapporti fra la casa dominicale del dominus, del padrone, e le parti funzionali, Barchesse, Torre Colombari, Aia, e il posizionamento di questi elementi è l'essenziale dell'arte di Palladio, perché le ville ci sono anche prima di Palladio, solo che nelle ville pre-palladiane gli elementi Barchesse, Colombara, Villa sono messe casualmente intorno all'Aia. Con Palladio la grande novità è che questi elementi diventano, come dire,
un'architettura, cioè hanno una forma, hanno un'immagine, diciamo, non sono capannoni come quelli che purtroppo, come dire, ci hanno invaso il Veneto, ma sono delle aziende, come dire, che hanno nella convinzione che la bellezza sia un elemento fondamentale. È questo che abbiamo perso nel Veneto, la capacità di produrre bellezza, come facciamo, con la bellezza. Cioè produciamo bellezza con le schifezze, cioè i capannoni, le zone industriali che arrivano fino a qua, la Miralanza che abbiamo qui davanti, eccetera, eccetera. C'è sempre da ricordare, diciamo, che il Veneto da qui esce. Comunque, questo è Marcantonio, vedete il figlio scultore, un documento, vedete come scrive con difficoltà. Questo è Orazio Palladio, che purtroppo per Palladio, diciamo, era quello che noi oggi chiameremo un no global, che all'epoca invece si chiama un luterano eretico, cioè viene beccato dal Sant'Uffizio mentre si fa arrivare dalla Svizzera dei libretti eretici. Quindi viene arrestato, torturato, portato in galera, perché capite, i protestanti nel Cinquecento sono i comunisti, perché gli anabattisti vogliono l'abolizione della proprietà privata, dicono che non bisogna avere le ricchezze, che le ricchezze sono di tutti, cioè è una visione, diciamo, egualitaria, e, come dire, l'adesione a quel tipo di come dire, visione religiosa è anche una scelta politica, capite? Non è solamente una scelta religiosa, naturalmente. Il figlio di Palladio viene beccato, poi è completamente tonto, perché abbiamo come dire, i verbali degli interrogatori in cui lo fregano dopo 30 secondi, lui ha già confessato, cioè comincia dicendo una roba, poi dice l'altra, eccetera. Nel 72 però i due figli prodighi, Leonida e Orazio, muoiono, ed è terribile la lettera che Palladio scrive ai vicentini, che gli dicono o vieni a Vicenza per la Basilica o ti licenziamo. Esiste questa lettera di Palladio in cui Palladio scrive: ho inteso quanto le magnificenze vostre mi scrivono, e né certo avrei mancato di non eseguire subito il tutto, cioè di venire a Vicenza come mi avete chiamato. All'epoca Palladio sta lavorando a Venezia, quindi è fuori città. Ma essendomi mancato il maggior mio figliolo, in modo che mi trovo impedito e travagliato, sia nell'animo come nel corpo, tanto più per non essergli ancora data sepoltura, che io mi ritrovo né tempo né modo di poter far cosa alcuna, cioè sono senza forza, è morto mio figlio, non me ne frega niente, ma un giorno di questa settimana verrò a Vicenza. Cioè questa lettera è una delle pochissime lettere di Palladio che sono arrivate fino a noi, di un dolore fortissimo che sappiamo è raddoppiato perché pochi mesi dopo muore sempre di peste il figlio Orazio. E, come vi dicevo, Silla è un po' un disastro, cioè è il figlio meno dotato, perché Leonida sarà stato un teppista, ma di sicuro aveva una personalità forte. Orazio, come dire, riesce a laurearsi. Marcantonio fa la sua vita come scultore con Vittoria, poi va in Polonia a fare lo scultore, cioè ha le sue qualità. La figlia è l'unica seria della famiglia, si sposa, Palladio riesce a dargli anche una buona dote di 300 ducati, il povero Silla è quello un po' scemo, anche perché come dire, sappiamo di queste cose di Silla da molti fatti. Qua ho trovato recentemente questo bellissimo sigillo, vedete, perché in questa lettera abbiamo trovato che lui fa il suo sigillo, Silla Palladio, che vedete è un ulivo, perché l'ulivo è l'albero sacro a Pallade, e la civetta, che vedete male là in cima, ma lo abbiamo ridisegnato, vedete. Quindi l'ulivo e la civetta, entrambi, cioè l'ulivo l'albero sacro a Pallade, la civetta l'animale che non dorme mai, quindi anche questo della saggezza, eccetera. Perché vi dico di Silla? Perché mi ha fatto una tenerezza incredibile, cioè Silla nel 592 mette incinta la cameriera. Disastro, fa il figlio, e come chiama il piccolo figlio illegittimo? Andrea Palladio Junior. Cioè esiste quindi un piccolo Palladio Junior che gira per Vicenza. Immagino questo figlio di una cameriera e di Silla, che in quel momento ha già perso tutta l'eredità paterna, si è fatto fregare i 4 libri perché i diritti li ha venduti per pochi soldi, è la sorella che lo mantiene, gli dà una casa, insomma. E questo riesce pure a mettere incinta la cameriera e a fare questo piccolo Palladio illegittimo, che secondo me, se mai qualcuno scrivesse un romanzo su Palladio, dovrebbe proprio farla su questo piccolo Palladio Junior, che mi immagino girare per la città a guardare queste cose fatte da suo nonno, di cui il padre gli raccontava tutto. Allora, velocemente perché abbiamo solo 3 minuti, Palladio e i soldi. Palladio coi soldi è un disastro, non c'ha mai una lira. E non si capisce perché. Il suo amico Magagnò, che lo prende in giro, dice che non ha soldi perché Palladio li spende tutti. Tutto quel che guadagnava, tutto li spendea.
Abbiamo fatto proprio l'elenco dei soldi che riceve e spende sempre più di quanto ottiene. Cercano per una congiura politica negli anni 60 un altro architetto, sapete gli architetti sono micidiali, io sono un architetto, tra colleghi ammazzano, riescono a far fuori Palladio, gli fanno togliere l'incarico, allora Palladio riesce a mandare in consiglio comunale i suoi amici, glielo fanno ridare, cioè una vita complicatissima. Palladio non riesce mai a comprarsi una casa, vaga in affitto, ospite di amici nei vari zoni della città, questa è la Pianta Angelica della Vicenza nel Cinquecento, ho segnato i quartieri dove Palladio vive nei vari anni, questo è dove Palladio cresce all'inizio, questo è il Palazzo di Venezia dove quando si trasferisce a Venezia va ospite del suo amico Marcantonio Contarini, lui quasi sempre vive ospite di amici. Però sappiamo che aveva un ottimo carattere, che era una persona simpatica. Paolo Gualdo dice una cosa che mi è sempre piaciuto molto, cioè Palladio era nella conversazione piacevolissimo, cioè era un grande, come dire, venditore di se stesso. Dava estremo gusto ai gentiluomini con cui trattava, riusciva a convincerli, ma anche agli operai di cui si serviva, tenendoli sempre allegri e trattenendoli con molte piacevolezze, faceva che gli operai lavorassero allegrissimamente e aveva gran gusto di insegnare a quelli, con molta carità, tutti i buoni termini dell'arte, di maniera che non c'era muratore, scalpellino o legnaiolo che non sapesse tutte le misure e i veri termini dell'architettura. Vedete come Palladio, anche all'apice della sua fama, non dimentica il luogo da cui è arrivato, chi è e anzi, come dire, continua a insegnare ai suoi. Tanto è vero che c'è un architetto inglese del 600 che viene a Vicenza nel 614, Inigo Jones, e dice, in una copia dei 4 libri, fa una notazione che i vecchi operai di Vicenza lo hanno portato a Palazzo Thiene e mostrandogli il capitello di quell'angolo lì, vedete, gli hanno detto quello lo ha scolpito Palladio con le sue mani, cioè orgogliosi che Palladio fosse uno di loro, fosse un uomo che aveva cominciato a lavorare con le mani. Volevo raccontarvi del ritratto di Palladio, ma è una storia lunga e non ve lo faccio perché il tempo è finito. Volevo però dirvi una cosa, che io trovo straordinario questa iniziativa, perché sono veramente convinto, come diceva l'amico Passi prima, della importanza estrema di voi insegnanti nella costruzione di una didattica interessante. Palladio è un monumento. È importante che facciamo capire che non è come dire un genio uscito dal nulla, è qualcuno che con dei sogni, con una forza di volontà e con una anche capacità, come dire, di sognare e di vedere, trasforma la sua condizione. Questo mi pare un messaggio importante per i ragazzi oggi, cioè l'idea che, come dire, impegnandosi, lavorandosi, un piccolo figlio di un mugnaio può diventare l'architetto più famoso del mondo. E questo è una storia singolarmente simile a molte figure del nostro territorio. E secondo me è interessante perché in questo Palladio è veramente, come dire, qualcosa che c'è molto vicino. E volevo coinvolgervi in una cosa minima, perché mi piacerebbe avervi al nostro fianco su un'iniziativa importante che come Centro Palladio stiamo facendo, cioè l'invenzione di un museo palladiano. Noi il 5 ottobre creiamo a Vicenza il Palladio Museum, cioè un luogo stabile dove sia possibile conoscere Palladio, capire chi è, che cosa ha fatto, vederlo in faccia. È uscito recentemente da un antiquario di New York un ritratto di Palladio, che è l'unica immagine vera del Palladio da giovane, e capire dove sono gli edifici, come si raggiungono, come si può arrivare nelle ville che spesso... C'è in qualche modo un baricentro di un turismo intelligente, di qualità, un progetto che saremo onorati di poter fare insieme all'Istituto Ville Venete, insieme all'Associazione dei proprietari di villa, Associazione Ville Venete, perché secondo me quello che è importante è che oggi come oggi nel nostro territorio non esiste un luogo dove voi potete arrivare, vedere chi è Palladio, come funziona, dove ha costruito le sue cose, eccetera. E volevo siccome è proprio una cosa che mi hanno consegnato ieri, abbiamo cominciato proprio a lavorare sul marchio, siete i primi che lo vedono. E noi siamo partiti dall'idea che tutta l'architettura di Palladio è basata su un cerchio,
su un rotondo, su una rotonda, sulla colonna, perché la colonna è l'elemento proporzionale di tutti gli edifici palladiani. Quindi abbiamo cominciato a lavorare proprio sulla colonna e poi abbiamo lavorato sul nome, cioè museo palladiano, il termine museo evoca qualcosa di statico, di qualcosa in cui viene conservato qualcosa. E noi volevamo dare un'idea invece di qualcosa in movimento. Quindi ci piaceva di più usare il termine inglese, Palladio Museum, perché siamo convinti che Palladio deve rivolgersi all'esterno, fuori di noi, deve essere un testimone nel mondo delle nostre qualità. Però mi faceva un po' ridere usare il termine museum inglese, noi che siamo veneti italiani. E quindi però ci siamo ricordati che museum inglese deriva dal latino musaeum, ma naturalmente Palladio Musaeum ci sembrava qualcosa di troppo civettuolo. E allora abbiamo lavorato sull'idea della legatura, cioè abbiamo legato insieme, vedete, la S con la E, in modo che rimanesse nel Palladio Museum, che è come un inglese turista leggerà la scritta, ancora la memoria della radice latina di musaeum, capite? Quindi si legge Palladio Museum, ma ha dentro di sé le radici della sua origine, come dire, di quello da cui veniamo, cioè una terra che da qui ha saputo guardare fuori. Naturalmente gli interlocutori primi del Palladio Museum siete voi, sono gli insegnanti, sono le persone, come dire, che spero si divertiranno in questo museo. Pensate che nella sala dei palazzi vicentini, al centro abbiamo quei bellissimi modelli di legno, ma al centro della sala ci sarà una teca con i bachi da seta vivi, perché quello che vogliamo far ricordare è che quei palazzi sono costruiti grazie a quei bachi. Quindi con l'Istituto Bacologico di Padova, con grande orrore della nostra curatrice che odiava questi mostruosi bruchi, però ci sarà nei mesi dell'anno in cui è possibile, cioè quindi come sapete da maggio a ottobre, ci sarà al centro della sala con tutti i bellissimi modelli e con i ritratti dei vicentini del Cinquecento, ci saranno anche una vetrina con i bachi da seta vivi, per ricordarci sempre che quello che Palladio ha fatto è qualcosa di vestire un'economia di un territorio. Infatti la grande sala con le ville l'abbiamo chiamata la sala del grano, perché ricordatevi che le ville sono quelle cose che permettono ai veneti di non comprare più il grano dai turchi, perché prima delle ville, fino agli anni 70 del Cinquecento, i veneziani compravano il grano turco dai turchi, per quello si chiama grano turco, cioè compravano dal loro arcinemico, quelli con cui facevano la guerra di giorno, di notte compravano navi di grano, come gli americani compravano il grano dai russi durante la guerra fredda. Quindi quello che è importante, secondo me, non è guardare Palladio e le ville e i palazzi di Palladio come degli oggetti d'arte, non ce ne frega niente, sono dei testimoni della nostra storia, capite? Sono qualcosa che abbiamo costruito noi, o meglio, come dire, i nostri progenitori, che dobbiamo difendere perché sono parte della nostra identità, ma non perché sono belli, perché sono nati grazie, come dire, la storia di Palladio non è la storia di un genio, la storia di Palladio è la storia di un uomo e di un gruppo di persone che hanno creduto in lui, che hanno costruito con lui un modello di sviluppo alternativo. Ricordatevi che le ville trasformano la selva oscura di Dante, cioè un luogo terrificante, in un territorio fertile, cambiano la vita delle persone, i contadini hanno una vita diversa, le ville sono una rete, dei nodi di una rete di strade, di canali, una capacità della pubblica amministrazione, come dicevi tu prima, straordinaria, avevi, come dire, una capacità amministrativa unica, tutti gli alberi erano numerati, i torrenti erano censiti, eccetera. Cioè, Palladio è figlio di questa tradizione. Secondo me studiare Palladio e lavorare su di lui vuol dire, secondo me, lavorare su di noi, sul Veneto e sulla nostra cosa. Spereremo di farlo con voi. Il museo inaugura il 5 di ottobre. Chiederemo i vostri indirizzi a Jacopo per potervi mandare gli inviti e vi do arrivederci ad allora. Grazie.